Enzo Patti, al via oggi questa nuova rassegna dal tema Profumo di Primavera qui al Castello Chiaramonte, una rassegna d'arte, cultura e scultura. Ecco, un'iniziativa che si ripete negli anni, anche quest'anno. Sì, già siamo con questa alla terza edizione ed è una manifestazione, come si diceva, che comprende diverse cose, diverse attività, pittura, scultura e fotografia. Poi all'interno della stessa manifestazione avremo presentazioni di libri, recital di poesie sia in lingua italiana che in vernacolo e poi c'è una giornata dedicata alla memoria. Praticamente si tratta di tutti i pittori favaresi e qualcuno addirittura di fuori che purtroppo non ci sono più, ma che noi li vogliamo ricordare proiettando naturalmente delle opere, delle loro opere, e a ognuno di questi leggeremo la loro biografia. E poi diciamo che oltre a questo fatto abbiamo anche approfondito un'analisi sulla tela dedicata alla legalità che abbiamo festeggiato quest'anno il 12 di maggio, dedicata al corpo della polizia penitenziaria. Come lì purtroppo non potevamo fare un'analisi approfondita per problemi di tempo, quindi l'abbiamo fatta oggi qua al Castello Chiaramontano in occasione di questa manifestazione e domani colgo l'occasione per invitare tutti i cittadini che presso la chiesa di San Vito a Favara ci sarà la benedizione di questa maxitela. È un piacere essere qui presenti in questa bella manifestazione Profumi di Primavera, dove ogni artista può esprimere tutto ciò che sente e quindi ci sono vari quadri, oltre ai quadri ci sono anche fotografie, c'è anche la scultura e tutto quello che ogni uomo manifesta nel campo delle arti. È una creatività che ognuno sente dentro di noi e questa la pittura, per esempio nel mio campo, nasce pure da un background culturale. La pittura unisce tutti, insomma, rappresenta tutte le emozioni che ogni persona può avere e che trasmette in quella tela bianca. E quella tela bianca improvvisamente si colora e rappresenta tante di quelle manifestazioni, espressioni interiori dell'uomo e che veramente c'è tutto lo spirito dentro. Io sono qui nella doppia veste, quella di pittrice e quella di relatore. Ho parlato della primavera nell'arte e in questa sala ci sono delle bellissime espressioni di primavera nell'arte. Le pareti di questo maniero oggi si sono vestite di grandissime emozioni, grandissimi colori che dimostrano come comunque questa rassegna sia certamente arrivata ad un ottimo livello qualitativo e che continua a regalare emozioni e bellezza alla città di Favara, ma all'intera Sicilia, perché ci sono comunque artisti provenienti da tutta la Sicilia.